Per i nostri fratelli che sono particolarmente colpiti dal dolore e dalla perdita del piccolo Carlo e perché il Signore vi aiuti e vi consori con la certezza dell'immortalità e della vita felice in paradiso, preghiamo. Perché tutti i bambini conservino l'innocenza perché nelle famiglie reglie la pace e la serenità, preghiamo. Preghiamo, o Dio che vedi i segreti dei cuori e conosci la fede di questi genitori e di tutti i parenti, tu che sei fonte di ogni consolazione, dona loro la consapevolezza che il loro figlio che li ha lasciati e ha fidato al tuo amore misericordioso. Per Cristo nostro Signore.